Appare all'improvviso, mette paura, suscita infiniti dilemmi ed inquietudine profusa. Nel buio perdiamo qualsiasi certezza, smarriamo ciò che fa rimanere eretti. Un buio freddo, angosciante, senza uscita, senza fine. Nessuna regola nelle tenebre, solo silenzio, incertezza, paura, freddo e brividi prima del panico. Una fine imminente, una perdizione totale. Nessuna sporgenza alla quale afferrarsi per risalire, nessun incontro fortuito al quale si possano chiedere indicazioni, nessuna via per giungere al termine e i piedi a camminare costantemente nel vuoto, nel nero, come inghiottiti da un globo immenso di pece gelosa, con la maledizione di respirare ancora. Il nero che rabbuia anche i pensieri, un buio che non protegge e non conforta, un buio che si affida solamente al niente. Il nero ovunque, senza relativi, mancante di assoluti. La migliore delle teorie del caos, perché esso è più potente del caos, perché solo il buio può far tacere il caos e soffocarlo in esso. Il più confortante dei ricordi irrimediabilmente lontano, la migliore sensazione d'amore inesorabilmente sbiadita. Esiste un senso di giustizia? Forse. Nessuna regola e nessuna scusa, non puoi barare nelle tenebre. Non c'è nessuno con cui fingere, solo un desiderio. Fuggire via dalla frustrazione dell'infinito oscuro, emergere di nuovo nel caos all'aperto anche a costo di ardue sfide, tornare padroni della propria mente, del proprio sguardo, tornare padroni di se stessi, tornare a fingere, per quello che vale, un buio senza fine? Sì, per chi desidera accettarlo, per chi si abitua in esso e vi si fonde, galleggiando nella bonaccia dell'interrogativo senza fine. No, il buio può anche insegnare. L'oscurità è solamente una questione di ricerca, solo un momento del percorso. Il buio non può mai essere per sempre così nero. Infine gli occhi si abituano sempre. Possono tornare a scorgere quello spiraglio che torna a disegnare il sorriso sui lineamenti sconvolti. C'è quella luce dentro il buio, c'è sempre. Non è difficile trovarla se la senti, se la provi. La luce c'è, la luce della speranza. Quel sensuale bacio di vita c'è sempre ed attende di essere trovato, di essere abbracciato. Una luce, un bagliore di femminile serenità che gioisce nel momento in cui avviene l'atteso appuntamento. Una dolce e sinuosa, rassicurante sagoma d'amore nel buio, in attesa, sempre accanto all'anima, sempre splendida e lucente, per quanto sporco nelle tenebre, per quanto sudicio e fosco il nero. Sempre ad accarezzare il cuore e a trovarlo nel mare del buio.